Non era ancor di là nesso arrivato quando noi ci mettemmo per un bosco che da né un sentiero era segnato. Non fronda verde, ma di color fosco. Non rami schietti, ma nodosi e involti. Non pomi vera, ma stecchi con tosco. Non ansi aspri sterpi, né si folti, quelle fiere selvagge che in odio hanno fra cecina e corneto i luoghi colti. Quivi le brutte arpie l'ornidi fanno, che cacciar dalle strofa dei troiani con tristo annunzio di futuro danno. Ali hanno late e colli e visi umani, pie con artigli e pennuto il gran ventre, fanno lamenti in sugli alberi strani. Allor porsi la mano un poco avante e colsi un ramicel da un gran pruno e il tronco suo gridò: «Perché mi schianto?» Poscia che fatto si fu di color bruno, ricominciò a dir: «Perché mi scerpi? Non hai tu spirito di pietade alcuno. Uomini fummo e or siam fatti sterpi. Ben dovrebbe esser la tua man più pia se stati fossimo anime di serpi. Ma io non posso tacere e a voi non gravi, perché io un poco a ragionar mi inveschi. Io sono colui che tenne ambo le chiavi del cor di Federico e che le volsi serrando e disserrando sì suavi che dal segreto suo quasi ogni uomo dolsi fede portai al glorioso uffizio, tanto che ne per te li sogni e i polsi. La meretrice che mai dall'ospizio di Cesare non torse gli occhi putti, morte comune e delle corti vizio, infiammò contra me gli animi tutti. E gli infiammati infiammar sì augusto che lieti onor tornaro in tristi lutti. L'animo mio per disdegnoso gusto, credendo col morir fuggir disdegno, ingiusto fece me contra me giusto. Per le nove radici di sto legno io vi giuro che giammai non ruppi fede al signor mio che fu d'onor si degno. E se alcun di voi nel mondo riede, conforti la memoria mia che giace ancor del colpo che invidia le diede. Come le altre anime verrebbe in nostre spoglie, ma non sì che alcuna si rivesta, che non è giusto riaver ciocchun si toglie. Quivi le trascineremo e per la mesta selva saranno i nostri corpi appesi, ciascun al pron dell'ombra sua molesta. Da quinci innanzi il mio veder fu maggio che il parlar mostra che a tal vista cede e cede la memoria tanto oltraggio. Qual è colui che sognando vede che dopo il sogno la passione impressa rimane e l'altro alla mente non riede, cotal son io che quasi tutta cessa mia visione, ma ancora mi distilla nel cuore il dolce che nacque da essa. Così la neve al sol si disigilla, così al vento nelle foglie lievi si perdeva la sentenza di Sibilla. O somma luce che tanto ti levi dai concetti mortali, alla mia mente ripresta un poco di quel che parevi e fa la lingua mia tanto possente che una favilla sol della tua gloria possa lasciare alla futura gente.
nel suo profondo vidi che si interna, legato con amore in un volume, ciò che per l'universo si squaderna, sostanze e accidenti e lor costume quasi conflate insieme, per tal modo che quel che dico è un semplice lume. La forma universal di questo nodo credo chi vidi, perché è più di largo, dicendo questo mi sento chi godo. Così la mente mia, tutta sospesa, mirava fissa, immobile ed attenta, e sempre di mirar faceasi accesa. A quella luce cotal si diventa, che volgersi da lei per altro aspetto è impossibile che mai si consenta, però che il ben che del volere obietto, tutto si accoglie in lei, e fuor di quella è defettivo ciò che in lei è perfetto. Omai sarà più corta mia favella, pur a quel che ricordo, che d'un fante che bagna ancor la lingua alla mammella. Nella profonda e chiara sussistenza dell'alto lume, parvemi tre giri, di tre colori e di una contenenza, e l'un nell'altro come ir da iri parea riflesso, e il terzo parea fuoco che quinge e quindi ugualmente si ispiri. Quanto è corto il dire, e come fioco al mio concetto, e questo a quel che vidi è tanto che non basta dicer poco. O luce eterna che sola intessidi, sola ti intendi, e da te intelletta, intendente te ami e ridi. Quella circulazione che si concetta pareva in te come lume riflesso agli occhi miei, alquanto circospetta dentro da sé del suo colore stesso, pareva pinta della nostra effigie, perché il viso mio in lei tutto era messo.